D'accordo, minima, ma efficace, funziona, sole zero Uff, che noio Papà, ci puoi aiutare a fare un castello di sabbia? Fia, Antonio, ma hai la minima idea di cosa ci vuole per fare un castello? Guarda qui, poi questo terreno frana, crolla, ci serve l'autorizzazione del comune, dobbiamo chiamare l'architetto, non va bene, non possiamo mica fare castelli ovunque Va bene, papà Ok, ok, ok Ok, ok No, no, grazie, c'è un po' le mani, tranquillo, tranquillo No, compara le galle, un po' le mani E cosa sono le galle? Mamma, la so, tra le galle, ma ti voglio farlo, ricordate quando veniamo a Marepi e giocavamo con questa sabbia, due, che improscinavamo con me Non c'è davvero, certe torri, rinatante Ma veramente a me piace mangiare, più che fare castelli Vabbè, hai capito, ma non ne caggiamo castelli così, no, hai visto che castelli caggiamo? Già davvero, certi mazzagani, con la rossa non c'è da Danna mia, compara, davvero, pare che quando veniamo a Marepi eravamo svuocando ieri, compara Eh, esagerate Chiedi, esageriamo Un po' per una stessa ademo danni voglio cantare pronto A tu? A tu? A tu? Tu? A tu? A tu? Guarda Ducco, che è un armato? Che è una madonna? Voglio, una armata Ducco, che è questa baracca Ducco? Che sui lavori? Arimate tutto? Che Ducco non è normale, non cazzo di niente eh? Che vuoi compa? Chi ti? Chi ti è? Ispettorato del lavoro eh? Oltre all'abusivismo pure i lavoratori immigrati Non potete fare niente qua qua eh? Ma che cazzo di altro Ducco? Prendiamo un gioco! come si può fare tutto ma c'è la legge sul lavoro mia hotel